Il nome del Padre è Fino, il Santo, Amen Il Signore ti benedico Ti benedico Signore, protetta Ti benedica il Signore e vi proteggo E allora regge tu, hai otto Ah, non c'è Ti benedico Il Signore faccia brillare il suo volto su di me Su di voi Non ci scazzate Eh, signore Si apro il vizio Si apro il vizio No, non c'è inutile questa benedizione Su di voi Su di voi Solo tu, Riccini Non c'è solo per te Ma non c'è inutile No, non c'è inutile Ah no No, no Ti sapevo Ma non c'è la benedizione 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 Vi benedico Signore Vi benedico Signore e faccia brillare il suo volto su di voi che sia provizio il Signore svolga su di voi il suo volto conceda la pace la pace è inuscolata e se ne sta via